Ma piacerebbe a tutte e due, vaffanculo. Capi? La pianti di tirare sassi a quelle cazzo di papere? Guarda che adesso viene l'uomo e ti porta via. Sei brava, ci vai a scuola? Certo. Bugia. Sì, per farla svegliare la mattina ci vogliono le bombe. Non è vero, oh, ma io mi annoio, perché ci devo andare tutti i giorni? È proprio come sua zia, che dovevamo mandarla a calci a scuola. Sì, eccomi. Come vedi dalle immagini, la strada è stata evacuata. C'è preoccupazione. È bellissima, ma dovrai rimetterla a posto. La volevo dare a te. Me l'hai data. Ora puoi rimetterla a posto. Dai, andiamo a cercare gli altri. Harry, ti amo. Sì, lo so. Anch'io ti amo. Ti ricordi quello che abbiamo fatto quando sei venuto l'altra volta? Lo voglio fare ancora. Ci penso sempre. Io cerco di farlo da solo, ma non mi piace come con te. Non lo vuoi fare più? Certo che voglio. Però è un peccato. È un crimine. E poi è anche sbagliato. Ma noi lo faremo lo stesso, vero? Sì, certo. Vorrei che gli altri fossero tutti uccisi. Tiralo fuori adesso. Fammelo vedere. No. È grande ora. Sì. Fammelo toccare. No. Abbracciami a me. Quando non riuscirai a dormire. Ma che buono! Non permetterti mai più di parlare di mia madre in questo modo! Io vado a spargere voce che vengono da me! Lei ha scontato la sua pena. In 6 anni? Non si sconta proprio un bel niente. Io non conosco la persona di cui tu mi parli. Io conosco semplicemente mia madre, che mi ha amata, mi ha cresciuta. È una colpa se io la amo. Io non la odierò perché me lo suggerisce un giudice o un libro di storia. Quindi smettila di crocifiggermi con la colpa di amare un mostro. Sporchi i vestiti coi colori. Ma se appena vengono via, non è che non ti metti più il vestito, capito? Va bene. Tu sei gay, vero? Prego? Tua sorella mi piace veramente tanto. Pensavo mi potessi capire. E infatti mi capisci. Però continua pure a far finta di non capire, non fa niente. Carino, Casi, quel verde lì ci sta proprio bene. Senti, non andare a dirlo in giro, va bene? Io potrei perdere il posto. Invece il giardiniere che c'era prima era proprio normale. Lo faceva vedere a tutte le ragazzine. Ma io preferirei che tu non avessi detto qualcosa del genere su di me, perché non è neanche vero. Va bene, non è vero. Non l'ho mai detto, non l'ho mai pensato, non lo penserò mai. Ed è cominciata così. Non lo so. Forse volevamo cose troppo diverse.
Sì. Sì, all'inizio abbiamo fatto finta di niente, però.